Sempre caro mi fu quest'ermocolle e questa siepe che da tanta parte dell'ultimo orizzonte il guardo esclude. Ma sedendo e mirando in terminati spazi di là da quella e sovrumani silenzi e profondissima a cui ete, io nel pensier mi fingo, ove per poco il cor non si spaura e come il vento odo stormir tra queste piante, io quello infinito silenzio a questa voce vo comparando e mi sovvienne eterno e le morti stagioni e la presente e viva e il suon di lei. Così, così, tra questa immensità sannega il pensier mio e innaufragarme dolce in questo mare.